Il suono del silenzio La pietra, ossatura della terra, racchiude in sé quell'idea di eternità a cui anela l'uomo. La montagna, voce del torrente in fondo alla valle, il vento tra le fronte degli alberi, il vento tra le fronte degli alberi, il vento tra le fronte degli alberi. Scelgo la pietra, quando ancora essa appartiene alla montagna. Forgio gli utensili che la intaglieranno. L'alchimia della creazione, ispirata dalla natura che mi circonda, mi è possibile solo qui, tra le montagne. Grazie. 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 Grazie.